Allora, l'ho appena colta con le mani sul fatto. No, questo non è un osso, Maggie. È la cinghia della mia ciabatta che mi ha rotto stamattina. Guardami qua. Facciare colpevole. Guardami qua. Anche le tre scarpe l'hai rotta tu, vero? Guarda che disastro. Su questa ciabatta c'avevo il prantale da 200 euro. Adesso dove lo metto? Delinquentella? Ragazzi. Non è una roba da mangiare questa. Ti fa male anche, oltretutto. Non si fa. Non si fa. Hai capito? Tanto non riesco a stare arrabbiata con te. Non ci riesco. Delinquente. Delinquente. Sei una delinquente. Sei una delinquente. Sì che sei una delinquente. Non si fa. Non si fa. Non si fa. Amore mio. Ti voglio tanto bene. Non si fa. Non si fa. Non si fa.